donne donne forti e coraggiose donne chiuse nelle loro prigioni donne sole ad aspettare chi o cosa tarda ad arrivare quando si dice donna si dice mondo si dice vita vita di lacrime e di gioie vita di rinunce di quel sogno nel cassetto di quelle scarpe con il tacco rimaste sotto il letto di quei sogni che si spezzano di quell'amore mai protetto mondo fatto di quattro mura vita vissuta come un'avventura vita fatta di speranza afflitta e delusa chiusa in una stanza mondo scuro privo di sole mondo corroso da lustrini e paillettes mondo fatto di apparenza e gentilezza alla ricerca di una facile ricchezza le tue lacrime hanno bagnato questo vecchio mondo così affollato maltrattamenti pregiudizi ed elusioni hanno accompagnato questi nostri stanchi cuori ti sei battuta per la libertà battuta per la tua personalità hai protetto i tuoi figli per quello che credevi per quello che volevi hai a volte ottenuto a volte no ma è stato lo stesso grande quello che hai fatto dimenticato o no scritto o no raccontato o no una donna con la sua storia non scompare mai per sempre